Ciao ragazzi, benvenuti alla nostra scuola. Amo l'Italia, ich liebe l'Italia, perché mi piace molto la pasta, mi piace anche il calcio e naturalmente mi piace il gelato. Ciao! Mi piace l'Italia perché amo la natura, mi piace l'Italiano perché è bello. Ciao, mi piace l'Italiano perché mi piace il cibo, per esempio la pizza, e mi piace parlare in italiano. Mi piace l'Italio perché amo il gelato italiano, mi piace l'Italiano perché mi piace cucinare spaghetti. Mi piace l'Italiano perché amo leggere i libri italiani, mi piace l'Italiano perché è una lingua molto bella e non è molto difficile. Mi piace l'Italiano perché è una lingua molto bella e non è molto difficile. maturità, gli italiani sono perfetti e anche l'Italia è un molto bel paese. Per me va bene tutto. Mi piace l'Italiano perché amo la musica italiana. Mi piace l'Italia perché amo sciare. Ciao a tutti. Una mattina mi sono svegliato, un bella ciao bella. Amo l'Italia, amo la lingua italiana e amo i miei studenti. L'Italia non è solo pizza, pasta e mandorino.